Fiorilla mia, perché tacete? Forse sdegnata siete perché venni un po' tardi. 1000 maschere intorno io mi trovai. Disimpegnarvi almeno dove vade più presto. E via, perdono, Fiorilla. Traditore, son tutta in fuoco. Prendete il braccio e passeggiamo un poco. Ma come un altro Selim qui vedo, e quella pur mi sembra Fiorilla. Che pasticcio è questo qua? Quale di lor? La moglie mia sa